in questo che mi ronca le valli devi farlo di fianco mi fiega io ho capito ma se sbagli devi scoppiarla ma lasciarla andare devi lasciarla scappare giù se non è come motociri come ha fatto il mio genero mi ha spagato il dente qua ora si faceva adesso ti hai scavato andiamo andiamo e Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.